Non so parlare d'amore, l'emozione non ha voce e mi manca un po' il respiro, se ci sei c'è troppa luce, La mia mamma mi spande come musica d'estate e la voglia sai mi riprende e si accende con i baci tuoi. Se ti piedi via c'è sicuro! Che popperi da quando sai la prima volta l'ho incontrata. Non mi riporto cosa! Con quale horrid ragione non scendiamo il giù! Che ti dico che non è giustata! Non lo voglio che ti fai! Svibrare fuori! Nammo giù! Nammo giù! Ma come bello andare in giro con le agli sottomani Una vez va special che mi toglie i problemi Ma come bello andare in giro con le agli sottomani Una vez va special che mi toglie i problemi Ea sola non va, se una vez pa' una donna non ho No grazie, l'ende più Come va, si sa sfidando Ripariamola al più presto con il Ceringum La macchina del capo ha un buco nella doma e la massa saranno due o tre uomini E' una lunga, è una lunga più maniera E' una lunga, è una lunga, è una lunga, è una lunga Per colpa del pene Quando ero piccolo, tutti mi scherzavano Per le dimensioni del mio pene Ma questo non è un grande attore più buono Sono diventato un grande attore E' un vento schiavo Mi son comprato E ora sono schiavo Della moto Oh Vola su, ci vuole su, ci vuole su, ci vuole su E' vecchio, cambiala E con il rock'n'roll Il pullover Che mi hai dato tu chiribin colpeo Sai mia cara Prefiede una virtù chiribin colpeo Al calore Che tu dà gli amici di colpeo Il domino di stare in braccio a te ci rivintorpezi Sai mia cara Mi sento tanto solo Nell'inverno Col suo gelo Mi rimane quest'ultimo tuo dono Come un ultimo bacio Ma chi è quel coglione che mi tocche ride Dai, guarda di sto programma Sai mia cara Possiede una virtù Ci rivintorpeo Al calore Che tu davi a me Ci rivintorpeo Ci rivintorpeo? Mi metto anche io E' quel sento Mi ideologici Razzingà Papà Razzingà Papà Tuona Si scaglia dal sagrato Contro il male Lui se ne mi dico prega è già finita, la chiesa batte i den, dice razzinga, papà, razzinga, papà, croci rotanti, razzinga, papà, fate il mostro, papà, ostia di fuoco, ha la mente di utero ma tutto il resto fa da sé. Non conosce la paura né l'italiano sa cos'è, lotta a capi si rialza e sempre vi vincerà, razzinga, papà, razzinga, papà, rosario atomico, razzinga, papà, lama del diavolo, razzinga, papà, e va a fa culo mio cane. Con uno sguardo sta. E bravo Francia, che ne dico che lo stai. Ridi, ridi, ridi. Mi sto voglando, porco Dio. E questo è l'hisno del porto solto. Lo voglio cantare solo qui cacavi di molto, se vi distrutti che la reazione è strappana, perché cacare è sopra tutto e cosa umana. Per fare il tavolo ci vuole il legno, ci vuole il legno, ci vuole l'albero, per fare l'albero ci vuole il seme, per fare il frutto ci vuole un fiore. Ci vuole un fiore, per fare il frutto ci vuole un fiore. Bella. Oh mi fanno questo programma, ma vaffanculo il mio cane. Tine. Tine.